Grazie, grazie, grazie. Ma che stai dicendo? Il Scusa, 3 è ma perfetto, quando dici 3 grazie vuol dire che è perfetto. Ma grazie, cioè di cosa? Vabbè, Al c'è anche pubblico? quella cosa grazie, Graziella, e non lo diciamo, No, quello no. no. Va bene, lo diciamo? No. Va bene. E volevo ringraziare perché da tutto il mondo, Sì? Desiree, ma tu lo sai che è il presidente dell'Australia? Ci vede? Ci guarda? Ci guarda, ci No, saluta non è vero, ma e che mi ha dici? mandato Come un si chiama il vocale. presidente dell'Australia? Giovanni Lo Giudice. Ma che dici, Oriundo, Giovanni Lo Giudice, oriundo. il presidente dell'Australia? Ti giuro, e mi ha mandato un messaggio, peccato che non ho il telefono, solo te lo io facevo veramente, sentire. ve lo giuro, Mi ha veramente, mandato un sono in vocale e c'è scritto difficoltà, Totè, basta. c'ho palla grande, vai, state sbocciando. Ma così, in palermitano proprio? No, questo è australiano. No, È ragazzi, australiano. io veramente, Per possiamo cui vi evitare ringrazio. questo farlo cucinare Oggi direttamente, saluto dai. te che mi stai inquadrando Certo, insieme a lei. ci mancherebbe. E poi te che sei il nostro piano 2. E anche te che sei il primo piano, perché io non prendo ascensore, per cui se mi facevo settimo Ma piano che io non avrei c'entra, raga, ma che accettato. c'entra il primo piano e E poi l'ascensore? la nostra camera dell'artrosi cervicale, e poi che c'è? Vabbè. Vai. Amica! La piccinina del Possiamo telefono iniziare, e chi possiamo. Ancora no, ci fa ragazzi. passare tutti i malanni? Manca lui, lo zio Gianni. Grazie Bello, zio. bello, Che simpatico lo zio mi è Gianni, venuto il bello, sogno bello. Che e ha mi ha detto? detto, ma io Desiree è fatta vecchia, gli anni Ma come passano. fatta vecchia? Così, Non è vero. C'è che c'ha le rappature che se le leva Ma non è con la vero, botola, ragazzi. dice si mette la botola. Ma che botola? Dai, Che cos'è la c'è la botola? botola qua, Il Botox. Va bene, oggi voglio cucinare in una maniera particolare. botola. Quando tu pensi che devi cucinare, Desi, non pensi che devi fare Mi viene Maria, mal di testa, devo dico, fare il Madonna. primo, devo fare il secondo, devo fare il contorno. lo e se penso. non li mischiamo, non abbiamo risparmiato tempo. Fai un piatto unico. Esatto, allora facciamo. La prima ricetta è un contorno e un secondo. Dai. La seconda è tutto, primo contorno e il secondo, tutta cosa, così. Ma che fa? Ma che vuol dire tutto così? Tutto Dai. così. Allora, Vabbè. iniziamo Vediamo. con una ricetta che sono gli involtini diversa che abbiamo fatto altre volte, però Belli. stavolta ve li affoghiamo nel brodo. Belli. Per cui viene anche una cosa gustosa. Buoni, Iniziamo la dai. preparazione. Allora, Abbiamo preparato questo macinato, Sì. che non c'è altro che un po' di olio, cipolla, sale e pepe. semplice. Basta così. Prendiamo, mi dai uno spelocchino per fare lo spelocchino? Mi dai uno spelocchino, grazie. A te. Togliamo questa parte di qua che si chiama? Il durone. No, sì, Duron. Lo puoi dire in francese, le facce di canne. No? Lo puoi dire in francese, le trons. Le tronze. Le trons. Le tronze. No, tronsè è il verbo. Ah. È a tronzare. Vabbè. Invece trons. Le tronze. E mettiamo le tronze qua. Come vedi non metto sale. Guarda la chiusura. 1, così. 2, così. Poi chiudiamo così. Non so se la camera è a mio favore. Bene. Agnosticato, E questo si abbiamo dice a fatto Catania. l'involtino. Andiamo all'altro. Leviamo Le tronze. le trons. Le Tronzè è il tronze. verbo. Le tronze. Tronzè vuol dire attronzare. Beh, non capito? mi rimproverare, Vabbè, scusa. basta, dai. Prendiamo un altro po' di questo. Sì? Mettiamo qua. Sì. Non saliamo. No. Ma Scendiamo. scendiamo. Chiudiamo, vedi? Andiamo a chiudiamo in questo modo e facciamo Bene, così. ok. E ora queste di qua. Tagliamo le trons. Vai. Vai. Le trons, lo vuoi fare te? No. Dai, fallo. Dai. Mi scoccio, dai, le mani. Dai, le mani, provaci, dai. Vabbè, allora, Allora, fai vedere quello che mi hai insegnato. vedete la verza? La mettete, la distendete nel vostro tagliere. Abbiamo già eliminato la parte trons, le centrale, trons. le trons. Prendete una piccola parte del nostro tritato. Un altro pochino metti, poco metti, perché è un secondo, devi metterci la quantità. E fate così una polpettina affusolata, stretta e lunga. Sì. La mettiamo qua. Che c'è? Un altro Prendi in poco giro? glielo mettiamo. E un secondo. Fatti i fatti tuoi, Va bene? dai, andava bene. Va bene? Allora, dopodiché Chiudi. c'è l'agnosticatura, abbiamo detto. Che c'è? Gnottica, Così. poi Bello anche così, eh? sì. No, prima uno,
poi l'altro, E poi e l'altro. chiudi, ecco, tutte cose. Allora, io non ero brava a fare le confezioni No, è regalo. brava, A Natale è è un brava. disastro, ragazzi. Come devi chiudere i pacchetti a Natale? È brava, l'ha fatto bellissimo. Stavolta te lo dico io che sei stata brava. Guarda, Bello? una bugia così non l'ho mai detto. Vabbè, dai, ti faccio anche questo? Facciamo Ormai? questo, e dai, facciamo anche questo. Ti devono che ti piace io, vai. Menti, Ricompattiamo, ragazzi, ricompattiamo. menti, la chiusura E è importante. ricordatevi il pacchettino regalo di Questo Natale, adesso è quando l'intero, bravo. non vi basta lo Poi scotch. pieghi uno prima questo, prima questo. Non capite, ragazzi, magari. questo. Perché la carta mischiata l'avete mai usata? La carta quando non ti basta di un Esatto, tipo e fai due esatto. tipi? Due colori? Un Esatto. pacchetto mezzo rosso e mezzo blu? Ecco, siccome l'ha fatto troppo bene, voglio vedere se riesco a impararlo. Tu hai fatto così, poi così, giusto? Poi te lo sei tirato un po' indietro, giusto? Vado bene? Insomma, Vado bene? Ecco fatto. così così. Ora che cosa facciamo? Prendiamo una paddles. Prendiamo una padella. Eh. Bella questa padella. Vabbè, e lui ogni volta deve... Dai, è bello, dai. Capisci? Accendiamo la paddles, mettiamo qua così. Ora ti faccio vedere la magia come si concreta, si concreta. Si concretizza. Si contracta. Concretizza. Pratica. Dell'olio, A te, così, un po'. voilà. Abbiamo messo dell'olio. Mi dai un profumo di aglio? Ma certo. Grazie. Qui così. Togliamo la buccia così Sì. e poi lo schiacciamo. Perché lo schiacciamo? Perché ci viene più comodo poi tagliarlo. Per cui aglio! Ecco fatto. Io l'ho fatto con il palmo della mano, i puristi lo fanno col Ah, coltello. capito? certo, certo. Noi lo siamo un po' meno. Senti questa profumazione? E Sì. andiamo a mettere questo qui. Questo Ecco. qui. Questo qui. Senti, ma la verza, Questo qui? domanda, Sì. era sbollentata, era cruda? Certo, com'era? si vedeva. Cos'è? Come si fa una domanda del genere? Non si vede con una verdura. La telecamera non si vede, mica c'ha... Secondo me che si c'ha vede. Le cose Questi della... pezzi che noi diciamo che qua li buttiamo, della no? cottura? Li mettiamo qui. E stiamo facendo andare avanti questo. Hai visto che abbiamo preparato anche un brodo vegetale? Sì. Che ci occorrerà per tutte e due le ricette, capito? Perché faremo cose veramente. Andiamo a preparare questa e poi ce ne passiamo all'altra. All'altra ricetta, Che dai. l'altra è pazzesca. Facciamo un bel pollo in padella con gli spaghetti cotti nel pollo. Tutto insieme, Ah, ragazzi. Voi non avete impressionante. idea. Non avete idea. Ora stiamo facendo sigillare il nostro Involtine. Sì. Prendiamo una teglia, ti piace questa? Di coccio. Bello, il coccio è Bella, bello. bella. Coccio è bello. Filino d'olio. A questo punto un petit peu di sale sulla verza. In this way. Ok. Prendiamo una fourchette. Che vuoi, una pinzetta? Io fourchette. Che cos'è, Frisce? Fourchette. Ah, Come lo dici in dialetto forchetta? una pucchietta. Ah, forchetta, fourchette. Ecco, allora. Stiamo procedendo alla sigillamentatura. Giriamo così. Senti che buon profumo di aglio. Sì, sento. Giriamo così. Spegniamo per il momento e guarda cosa andiamo a fare. Uno. Giralo. Due. Ah! Quindi facciamo appena una rosolatura, Sì. giusto? Tre. Ah! È caldo per Sì. caso? E quattro. Ah! Dai, ma che sarà mai? Ecco, e l'abbiamo messo qui, guarda. Bene, A questo punto guarda che facciamo. Riaccendiamo, sì? a fuoco non molto alto. Mi dai un mestolo? Secondo me questo piccolino. Questo è brodo e non è acqua. Ok.
rimettiamo sul fuoco, Sì. aggiungiamo un poco di olio. Ecco. Guarda, le trons che noi avevamo fatte, Sì. mica le buttiamo. Ma no. Le andiamo a mettere qua dentro. Uno. E due. Se riesco a prenderlo. Ok. Tazzi, che te picca. A questi tazzi, che te picca. A questi tazzi, che te picca. E voilà. Portiamo avanti la couture. In this way. A questo punto Sì. deve proprio cucinare. Sì. Ci abbiamo dell'amido, come vedi Certo. che giriamo. Che stai facendo? Stiamo addensando il brodetto. Così. Ok. Ho bisogno della regina del pepe. Mamma mia, ragazzi. Che classe. Ho bisogno della regina del pepe. Ormai lo sai che sei dichiarata la regina. Scusa. Che io vogliamo dire? Quiz della giornata. Chi c'è dietro Desiree? Non lo indovinerete mai. Si vede solo l'occhiale, da lì Proprio capito. mai, mai. Il premio è incredibile. Ecco qua, guarda. A questo punto spegniamo completamente. Vedi? Hai visto che abbiamo fatto? Sì. Si è addensato. Ma la magia dov'è, Desiree? La magia. Mi dai quella frusta? Che ne so, la frusta? Sì. Mi dai un cucchiaio? Poi messo il parmigiano qua? Aspetta. A fuoco spento, assolutamente spento. Dai, abbiamo fatto una cremina, ma avete capito come? Pazzesco. Tieni. Cioè, c'era praticamente l'olio del soffrittino di questi involtini di verza. Abbiamo aggiunto un po' di brodo vegetale, giusto? Sì. Abbiamo aggiunto un po' di amido di mais sciolto con lo stesso brodo vegetale. Sì. Ta-da-da-da, abbiamo messo dentro, abbiamo girato, E stiamo emulsionando. parmigiano e pepe. Pazzesco. Che c'è? Sono emozionato. Ma dove vengo? Non capisci con chi è che No, fai? non lo so, ragazzi, veramente, Non dai. lo capisci. Ogni tanto, cioè, è bene far finta di nulla. Ma non lo andare capisci avanti. con chi è che fai? Vabbè, ok, allora. Mi dai il cucchiaio grande, me lo dai il cucchiaio grande, per favore, per favore. A te. Cucchiaio grande, grazie. E andiamo, Anna, come si dice? Nappare. Nappare, brava, così, così, così. Mamma mia, ragazzi, cioè, ma veramente, Hai capito? pochi gesti, Semplicità, ma semplicità. presenti un secondo così per me. Ricetta vincente. al Andiamo forno. in forno. A quanto? 180 gradi, Gradi. 20 minuti. Oggi mi sento di dirvi di non metterlo l'ho mai detto. ventilato. E ora passiamo all'altra ricetta, ma prima della ricetta I consigli per i faccio la consigli. rima per i consigli per i Mi consigli. raccomando, dai. Allora, la rima deve finire in gli, giusto? Consigli per i Dai, consigli. consigli, dai. Oggi facciamo tutto in un piatto, un secondo e un contorno insieme e allora grazie a questo consigli per i consigli. Di nuovo, ragazzi, ma ogni giorno, cioè ti do una possibilità ogni giorno e tu la sbagli ogni giorno. Basta, ragazzi, non è possibile. E grazie di esserci venuti a trovare qui in studio. Abbiamo questa rappresentanza dei maître d'hotel italiani. vedo Guarda, i c'è il maître maître del d'hotel. Ritz, il maître del Ritz, guarda, il Ritz di Londra. Io non vedo nessuno, ragazzi. Gianfranco Loiacono. Ma chi dice? Jeffrey di Londra. Solo Daniela. Il qua, Metz, sì, raga. vabbè. Grazie Gianfranco, ti ringrazio veramente. Vi giuro, ragazzi, vi giuro, veramente. allora, non mi scrivete perché mi scrivono poi. Come fare per venire come devo in fare? puntata? Come Cioè, devo non lo fare? capisce, capisci? C'è che il metro dà dei del Ritz messaggi di Londra sbagliati. e lei mi parla così. Lasciamo stare. Stavolta facciamo un primo e un secondo inside. Tutto insieme, ma che vuol dire? Esattamente quello che ti ho detto. Ma sei sicuro di questo? Esattamente. Ma sei sicuro di questo? Esattamente di Ma quello come che ti ho parli? detto. Da un tono, esattamente quello Come che ti ho detto. parla? Parla come parli. Allora, esattamente questo accento emiliano, da dove ti è no, uscito? esattamente, guarda via, questo è perché sono un ardito, diciamo. Allora facciamo un pollo Io sono un po' in stanca padella. oggi, sai, veramente. Cioè, oggi mi sento un po' proprio... Il livello è quello che è, non Esausta. posso fare altro. Io volevo, e lei invece, io volevo, e lei. Non ti mettere nella mia, capito?
Lo puoi fare esattamente? Esattamente. Vuoi alzare il livello della Esattamente, trasmissione? esattamente. Allora, cominciamo col preparare 2 sovraccosce di pollo. Questa è la coscia. Ma è un cretino, Togliamo ragazzi. il laddove non batte il sole, Non ci così. posso pensare. Poi, guarda, ti insegno una cosa. Andiamo a toccare qui, Ah. che tu senti la giuntura, metti il dito Dai, qua. ma completamente, metti il dito qua, dai. La giuntura Guarda. del pollo. Ma che sciocchura. Però te lo insegno. No. Hai visto? C'è la giuntura e si taglia, per cui la nostra amica a casa lo può fare tranquillamente. Certo. E risparmia, sai perché risparmia? Perché questa la paghi X. Se compri solo questa lo paghi il doppio. E allora a quel punto abbiamo creato una situazione. Ma tanto lei che fa? Non Ma fa non puoi dire al macellaio, me la fa la giuntura, me niente. la taglia la giuntura. E quello te la passa, un pezzo di Io quello, direi un pezzo così, di quello. me la esatto. taglio, dice ma che è la E giuntura? abbiamo fatto questa bella sovraccoscia, leviamo il laddove non batte il sole, capito? Andiamo a toccare touché easy, vedi, prendi, e il coltello affonda tranquillamente Subito, senza prendere l'osso, subito. hai visto? E abbiamo quest'altra qui. Togliamo questo, Togliamo? prendiamo una bella apparella, che con la padella, Finito? Finito? ci sta, Vabbè, dai. dai. e mettiamo la padella Non è qui. che lo devi fare ogni volta che prendi una padella, 3/4 Ci d'ora sta, di padel. vabbè, ci sta però, dai, perché tu con Mamma lo mia, spettacolo ragazzi, non sei, veramente, guarda. non sei arvezza tu, certo. non sei arvezza tu. Prendiamo la cipolla, come si dice io, e andiamo a fare un taglio in questo modo, abbastanza Hai visto grossolano. questo vestitino con i fiori? Bello, molto piace? bello, sì, sì, sì. È primavera, svegliatevi bambine, a primo sole messera aprile fa il rubacuore. Ah, Gliel'ho servita, Eh. gliel'ho servita. Allora, va bene, quindi stiamo facendo cipolla senza niente, senza olio, senza nulla? A No, secco, però a solo secco, così. ragazzi. Tutto a secco cuciniamo ormai, Vedi? la famosa cottura a secco. esatto. Abbiamo messo questa cipolla, che ora facciamo fare un fondo. Ci dobbiamo creare un fondo bruno già a partire dalla cipolla, capito? Fondo bruno Nel verdino. nel frattempo saliamo, così, così, la regina, Vuoi un pepe? la regina, così, e voilà, la regina, poi un aglio, lo prendiamo, cosa facciamo? Vai, Aio! perfetto. Io ce l'ho sardo, l'aglio. Sì, l'ho visto, tu ce l'hai molto saldo. Poi, pezzo di aglio, pezzetto di cipolla, buttiamo questo e poi andiamo a mettere gli aromi secchi. E abbiamo Salvia, Chi è Salvia? la moglie di Salvio. Rosa, Rosmarino? bravo, rosa marino, così, qua, E questa che cos'è questa? majoran, La maggiorana, la famosa maggiorana. eh, Non la vuoi la mettere? majoran, No. già messa, Già messa? quello che ci basta. Guarda adesso che facciamo, La maggiorana guarda, va per la maggiore. brava, mi è piaciuta. Ah, che Vedi come profumo! esce un po' di giallo? Mamma mia, ma che profumo! Hai sentito che ti ho fatto? Sì, quindi non appena sale la temperatura, voi che fate? Lo Aggiungete... dici ai nostri amici, al pubblico, l'odore che c'è veramente. detto, Ma si è dillo, sprigionato un vediamo, fai la odore. faccia dell'odore buono. Fai la faccia dell'odore brutto. Signore, è un'attrice, è un'attrice. L'hanno richiesta i migliori registi del mondo, ma lei ha detto sempre no, non ci vengo. Sapete perché non ci va? Per non fare Malafiori. Ah, grazie. Stiamo Stufando questa cipolla. la cipolla. Noi abbiamo i tempi e dobbiamo rispettarli perché Certo. i tempi televisivi sono quelli. A questo punto lei va in cottura, appena stringe andiamo ad aggiungere
Cosa? Il pollo. il wine. Ah, il vino, certo. Il wine. La parte alcolica, vi Brava. ricordate cosa diciamo sempre? Quando La parte, si mette la parte alcolica si alza la La fiamma, per fiamma fare e si evaporare. aspetta per aggiungere gli altri ingredienti. Cosa si aspetta? Mamma ragazzi, la preparazione. Si aspetta che l'alcol non ci sia più. Regia, fammi sentire questo applauso. Grazie. È meritato, grazie. Non ve l'aspettavate? Grazie, guarda, Non sto ve raccogliendo. l'aspettavate? Grazie, è meritato, è meritato. Pubblico di poca fede. Veramente, pubblico di poca fede. A questo punto andiamo ad aggiungere anche un po' di carote, un po' di sedano al nostro composto. Ecco. E a fiamma bella sparata mettiamo del wine. Facciamo sì che il wine... Ora tutto questo prenderà Sì. un suo colore perché noi faremo cucinare abbastanza stringendo, aggiungendo brodo, stringendo, bla bla, mettiamo un po' di... Ora ti faccio vedere. E che cosa verrà fuori tu manco te lo immagini. Veramente neanche io, perché è venuta ora per vedere. Eh? Che hai detto? No, niente. Abbiamo ecco detto qua. sei sicuro di questa ricetta? Ma stai scherzando? Chiedilo a Gianfranco, il maestro del Ritz di Londra, chiedilo. Ma dov'è Gianfranco? Qua, Ma che tu, dici? dai. Cioè, ma veramente, guarda, me ne andrei. Ah, scusa un attimo. Quando tu dici che sei brava, io ti dico vero, va bene, io che c'è il Ritz non va bene, giusto? cosa Ma c'entra? perché tu brava sei. Va bene, ma che c'è? Ma non sei brava per il Ritz, Ma non ce lo c'è, quello è potevi un dire che incoraggiamento, non Ah, sì, c'entra. sì, il Ritz, bravo. che Ritz? A questo punto, fuoco Sì. alto, olio. Abbondante, qua ma abbondante. Il pollo. Guarda che bella... Ma dillo, vieni. Profumo straordinario, ragazzi, posso dirlo? Guarda, qui c'è una miscellanea di pepe e di sale. Mi dai una pinza, me la dai la pinza, me la dai la pinza. Andiamo a controllare qui. Guarda, ora ci sarà il tocco finale. Lasciamo la cipolla sotto in modo che fa la classe, quella salsa bruna di cui ti parlavo Sì. io. Questo lo giriamo. Ecco, vedi che ha fatto già un po' di crosticina? La E facciamo andiamo, fare dall'altro lato guarda, anche. Dammi un cucchiaio. Dai, completiamo la preparazione, poi lui va in cottura, Guarda. no? Sì, certo. Quindi, Mettiamoci questo, guarda. concentrato. ma che stai Brodino, che facendo, stai Totino? facendo? Sto guardando, un po' scioccata. Che stai facendo? Guarda. Facciamo sciogliere questo buon concentrato. Sì. Facciamo girare. Desiree, guarda adesso. A questo punto, diciamo che ci vuole un bel po' di ancora sì. di cottura, ci vuole. Quanto? Un'oretta? Ma almeno no di meno, una ventina di minuti, il ventina di tempo che noi andiamo a fare una cosa particolarissima. Che andiamo a fare? Guarda che facciamo, Desiree. Dammi un cucchiaio. Prego un cucchiaio. Assaggiamo di sale questa cottura. Va bene. Va bene. Mettiamo quest'altro po' di brodo. In this way, questo lo togliamo. Bene. Desiree, guarda che cosa faccio, Desiree. Che fai? Guarda. La pasta? Spaghetti rotti. No, e li cucini insieme? Dai, pazzesco, eh? Si cucineranno col tempo che ci vuole. Spostiamo tutta la pasta nel brodo. Così. Sta nuotando la pasta? Certo. Stai Abbassiamo il combinando, fuoco. Coperc. Quale prendiamo? Questo? Questo. O questo? No, dai. Quale? Questo? Quello. Ta. Copriamo. E ora
il tempo di finire questa bella cottura, noi diamo una pulita e presentiamo i piatti. Torniamo. Desiree, questo io lo scopro in ultimo. Pronti? Per fare il Dai, piatto, va perché qua bene. ci vuole che la regia ci mandi una musica, Il come colpo di dire, scena, non quelle lo so, musiche una musica impazzite, epica, una musica epica. Dell'epica proprio, primo No, primo. epica, nel senso- Dell'epica. Vabbè. No, Gladiatore, ecco, tipo bellissimo, gladiatore, ragazzi, dai. tipo, che ne Mettiamo so, questa. vabbè, ora vediamo. ora Dai. vediamo. Andiamo a uscire i nostri involtini che li abbiamo fatti affogati. Dai, bellissimo. Affogati. Per cui abbiamo la consistenza di una cosa in forno. Mamma Però mia, poi viene ragazzi, umida. ma avete guarda. visto quella cremina? Che pazzesco. Guarda, Cioè, questa questa è una di quelle cose che l'ho pensata e l'ho fatta, ragazzi. Cioè, come, non lo so, come mi vengono, non lo so, ragazzi, non me lo chiedete, perché non lo so. Che c'è? Niente. Andiamo avanti, dai, allora, abbiamo detto involtini, andiamo avanti, dai. Non mi sento. Presenta il secondo piatto. Dai, Ecco. vabbè, fai finta di niente, dai, vai avanti. Adesso voglio una musica tipo vincerò di quella pira, dammi immensa. Ma no, questa non è epica, dai. Il gladiatore, Signori. dai. A noi! Ta-da-da! Mamma mia, ragazzi, che bontà. E allora, andiamo a impiattare questo piatto. Ci sto. E certo, quando mai tu non ci stai. Prendiamo un piatto per questo e stavolta facciamo tutte e due le barchette, ti piacciono? Sì. Andiamo a impostare questo piatto, dai cucchiaio e forchetto. Desiree, mettiamo questo e lo andiamo a appoggiare qui, così. Poi andiamo a... qua, mi serve un mestolo, Vuoi un cucchiaio grande? anche un cucchiaio Dai. grande, va bene? Madonna, ragazzi, ma scioccante, veramente, che fame. Mi viene un po' fame a guardarci. Sì, sì, me lo dicono tutti. Sì. E molti mi dicono, sai, dice io a Desiree a Biesi se ce l'assi. Sostengono che costa meno. Esagerati, dai. Quindi esagerati. Ecco Vabbè, qua. me lo metti un po' di brodino sul pollo, così, un Sì. po' di questo, proprio un po' di liquidino, vedi questo, bravo, questa, il bravo, conto così, poi così, lo fai, così, glielo metti porto qua. io. Metti qua, mamma mia, ragazzi. Proprio, guarda. Aspetta, parmigiano. Le parmigiano. Di poco, così. Ecco qua. Signori, è il primo piatto, è impiattato. Che bello, vero? Pazzesco, Pazzesco. Che bello, vero? Allora, non ci resta che Passare all'altro piatto. io mi preparo, Impiattiamo l'altro. Cucchiaio e forchetta. No, questi sono miei. Ah! Tieni, Ecco qua. Prendiamo l'involtin, lo mettiamo qua. metti un po' Ci di mettiamo un salsina. trozzetto. Dai, metti un po' di salsina Certo. su. Questo qui me lo conservi dopo, Sì, no, casomai, se ci arriva con Me lo te. porto. Se con te ci arriva. Ecco qua, questo lo mettiamo. Ah, qua, mi dà un po' Senti, ma l'olio. secondo te, L'olio. Guarda. proprio così, 2 gocce, 2 lacrime, 2 lacrime. E questo è per il nostro, per la regia. Da dove iniziamo secondo Io te? inizierei da lì come se fosse Un antipasto così, antipastino, diciamo una cosa così leggera, Un sai che ti secondo- sei un secondo fatto più oggi? leggero. Ma un involtino di verza. Ah, sì? Cioè, stava tagliando con la lama al contrario, tale au petit. Bella questa, Bravo. Se hai finito posso usare anche la tua forchetta? No. Posso usare anche il tuo coltello? È un insieme di sapori. E niente, immagino In che bocca sapore ha. poi, Immagino il sapore che c'ha questa cosa. al primo morso e poi boom. Sboom. Pazzesco, guarda, questo Anche qui sboom. bruciato Ci piace questo, sai? ci piace molto. Mettici pure un poco di croccantello. Tutto questo, guarda, Esatto. il trunzello.
Esatto, le tons. Lo posso togliere? Lo posso togliere? Sì. Adesso ti devi presumare del coltello e della forchetta. Ce li ho, Va bene. uguali, non fa niente. Tagliami un pezzetto del pollo. Taglio un pezzetto di pollo. Così, guarda che Mamma morbidità. mia, guarda la bontà. Ma guarda la morbidità. Ma tu guarda che c'è qua. Ora, cucchiaino con la Allora, forchetta. aspetta, perché prima vorrei assaggiare il pollo da solo, nella Da sua semplicità. Nella sua semplicità. Cioè, ma è normale che io devo guardare? Cioè. Ma perché? Capisci com'è? Aspetta. Se hai finito usa la tua forchetta, non c'è problema per No, assaggiare. arrivo. Perché poi Poi, la bellezza esatto. di questo piatto che tu fai e poi fai proteine e carboidrati, c'è un passo completo. È una pasta. E poi fai ciao, che ce ne andiamo. Perché la pasta E mi raccomando, fateli ha un suo perché. e assaggiateli soprattutto. Mamma mia, la pasta, quella croccantezza della pasta. Ma cioè tu l'hai concepita in questo modo, quella croccantezza? Chiamalo involtino affogato. Una verza, 300 g di macinato di maiale o misto, 50 g di parmigiano, un cucchiaino di concentrato, sedano, carota e cipolla, brodo vegetale ricavato dalla bollitura della verza, un cucchiaio di maizena, olio evo, sale e pepe quanto basta, tutto in un piatto, 2 sovracosce di pollo, una cipolla, salvia e rosmarino quanto basta, un cucchiaino di concentrato, mezzo bicchiere di vino rosso, 1 litro di brodo vegetale o di pollo, 120 g di spaghetto tagliato, olio evo, sale e pepe quanto basta.